padre anche se tu non fossi il mio padre anche se fossi a me un estraneo per te stesso egualmente tamerei che mi ricordo d'un mattino d'inverno che la prima viola sull'opposto muro scopristi dalla tua finestra e ce ne desti la novella allegro poi la scala di legno tolta in spalla di casa uscisti e l'appoggiasti al muro noi piccoli stavamo alla finestra e di quell'altra volta mi ricordo che la sorella mia piccola ancora per la casa inseguivi minacciando la caparbia avea fatto non so che ma raggiuntala che strillava forte dalla paura ti mancava il cuore che avevi visto te inseguir la tua piccola figlia e tutta spaventata tu vacillante la tiravi al petto e con carezze dentro le tue braccia la avviluppavi come per difenderla da quel cattivo che era il tu di prima padre se anche tu non fossi mio padre anche se fossi a me un estraneo fra tutti quanti gli uomini già tanto per il tuo cuore fanciullo t'amerei